Ecco che arriva un'altra chiamata. Pronto? DJ tecnico, hai detto? Ok, arriviamo alla stanza della musica. Alla stanza della musica! Grazie, è stato fantastico da di scatola. Non c'è di che. Plop, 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 plop. Che c'è, Catherine? Oh, ciao gattini! Stai scrivendo una nuova canzone? Stavo suonando seguendo la pioggia, ma perché non è... Ciao Leo! Ciao! Ciao Romy!